Lucente stella, esser potessi come te, costante, non però in solitario splendore, nella notte sospesa, mentre con il tuo sguardo eterno, osservi distante tu, della natura paziente insonne e remita, emutevoli acque al sacro compito intente, di pure abluzioni intorno alle spiagge umane, o mentre scruti la maschera, discesa lievemente, di fresca neve sui monti e sopra le brughiere. No, sempre costante, senza un cambiamento, adagiarmi vorrei sul seno generoso del mio amore, sentendolo abbassarsi e sollevarsi lento, in dolce inquietudine e senza mai dormire. Così, sempre e per sempre, in suo lieve respiro sentire e vivere in eterno, o in estasi, morire. Grazie Grazie Grazie